Il Venum Z è l'evoluzione del già conosciuto Venum. La gamma dei mulinelli comprende solo due misure, il 4.500 e il 6.000. Questo perché sono le due misure più utilizzate. Il 4.500 può essere utilizzato sia per pescare a bolognese che inglese oppure per trota lago, mentre il 6.000 può essere utilizzato sia per la pesca feeder che per la pesca in mare. L'evoluzione consiste nel fatto di aver aggiunto due cuscinetti al precedente modello e di aver utilizzato il materiale NCRT per il rotore che viene prodotto infatti in carbonio e titanio.